Buongiorno a tutti amici di Matto Scacco ed eccoci qui, oggi ci troviamo su Scacchiera Fisica perché io penso che sia necessario ogni tanto andare nella dimensione 3D, dato che poi gli scacchi veri dal vivo sono in 3D. Quindi oggi voglio mostrarvi questa partita che ha qualcosa anche di didattico, finisce breve, è una super mega miniatura e servirà anche per capire come te la cavi con la tattica. Sei pronto? Partiamo! Apre ovviamente il bianco con 1 e 4, il nero risponde con C5 difesa siciliana e adesso anziché andare con la solita cavallo F3 arriva F4, l'attacco Grand Prix. Ora ci sono tanti modi per rispondere, ma il nero, e ti ricordo che questa partita è del 1966, risponde in un modo piuttosto fantasioso, che è la spinta del pedone in E5. Questa mossa, per quanto stramba possa sembrare, in realtà ha il suo perché. Il bianco qui in partita giocò semplicemente cavallo F3. Ma perché non ha catturato il pedone? Poiché in caso di cattura sarebbe seguito donna H4, scacco e cade il pedone in E4. Ovviamente non si può giocare G3, altrimenti dopo lo scacco perdi anche la torre. Il re bianco sarebbe stato costretto ad andare in E2 per esempio, ma dopo questa la situazione è molto complicata per il bianco. Dunque ritorniamo alla posizione originale, qui ci sono due pedoni così, qui c'è un pedone così e abbiamo detto che il bianco decide di giocare cavallo F3. Su questa mossa, dato che ora il bianco minaccia due volte il punto E5, il nero gioca ancora in modo fantasioso, D5. A questo punto il bianco decide di catturare questo pedone centrale con il cavallo e cambio al centro. La posizione del bianco è buona, tant'è che ora gioca alfiere C4 con l'idea di sgomberare i pezzi per l'arrocco e iniziare a fare pressione sul punto F7, dove si può andare sia con il cavallo che con l'alfiere. Ora non ci sono troppi modi per il nero per difendere questo punto, alfiere 6 non è la migliore poiché dopo in cambio la struttura pedonale del nero sarebbe molto compromessa, cavallo H6 sembra la più solida, questo cavallo è un ottimo difensore del punto F7 e al momento non può essere rimosso in alcun modo. Ma ora c'è una mossa da 10 lode da parte del bianco che devi trovare. Ti lascio un po' di tempo per pensarci e se hai anche bisogno metti pure in pausa il video. Cosa può fare il bianco in questa situazione per andare decisamente in vantaggio? Ok, ti do la soluzione, se hai bisogno di ulteriore tempo, ripeto, metti in pausa il video e la mossa corretta è donna in H5. Donna in H5 aggiunge un terzo attaccante qui sopra e ora come si difende il nero? Per esempio potrebbe difendersi con G6, che tra l'altro è la difesa migliore in questa situazione. E ora la donna deve andare via perché è attaccata da G6, il cavallo è protetto dall'alfiere, eppure no, c'è un colpo tattico. Cavallo per G6, sacrificio di pezzo per liberare alla donna la casa E5. Ora che si cattura col pedone H o F è piuttosto indifferente e dopo questa arriva appunto donna in E5, attacco doppio su torre e re. Ora bisogna difendere il re per esempio con donna E7, ma adesso si perde semplicemente la torre. Ora è vero che la situazione è piuttosto sbilanciata e il nero avrebbe potuto cercare del controgioco come per esempio cavallo C6, cavallo D4, cavallo C2, ma qui il nero decise di abbandonare, forse mortificato per non aver visto questo colpo tattico, o forse perché si vedeva senza speranze, col re piuttosto esposto e poche possibilità di arrocco. Cosa ne pensi di questa partita? Ti è piaciuta? Fammi sapere se queste partite tridimensionali possono esserti d'aiuto e possono essere interessanti. Ti ricordo che questa scacchiera, sia la base
che i pezzi di legno, trovi il link qui sotto e come primo commento per poterli ordinare, così se vuoi divertirti anche tu a casa tua puoi farlo. Io ti saluto, noi ci vediamo alla prossima, un ciao da Christian.